Ricordati, Padre, della Tua Chiesa diffusa su tutta la terra, rendi la perfetta di lavoro in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Maurizio e l'Ordine Sacere Natale. Ricordati delle nostre sorelle e dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti che affidiamo alla Tua clemenza, Padre. Ammettili a godere la luce del Tuo voluto. Di noi tutti abbi misericordia. Donaci di aver parte alla vita eterna insieme con la Beata Maria, Vergine e Madre di Dio, con San Giuseppe, Suo Sposo, con gli Apostoli, i Martiri, Santa Antonio Maria, Santa Brigida e tutti i Santi che in ogni tempo furono graditi. E in Cristo, Tuo Figlio, canteremo la Tua gloria. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a me Dio, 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 a me Dio. E in Cristo, con Gio, cantaremo la Tua clemenza, Padre.